nella mia città il casco non si usa. Tra nord, centro e sud c'è una differenza totale. Da Roma in giù è un optional. È come se fosse proprio un altro mondo. A Roma quasi mai è successo di vedere qualcuno senza casco. Io penso che andavo in giro con i motorini di amici senza casco sempre, cioè non mi hanno mai fermato. Lì sembra proprio che non gliene importa niente. E vabbè, a Napoli per esempio io ho visto scene assurde. Tre su un motorino senza casco. Lei vende i caschi? No, non li vendo i caschi. Perché qua non li compra nessuno i caschi. Tutti i ragazzi camminano tutti senza casco. Dopo il cappello a posto del casco, vedi? Il comune ha sovvenzionato pure per dare questi caschi in promozione, ma nessuno li usa. Se rubi, devi farlo di nascosto. Se minacci qualcuno, lo devi fare senza testimoni. Ma se non indossi il casco, puoi farlo sotto il sole e sotto gli occhi di tutti, dei genitori, degli amici e delle stesse forze dell'ordine. Quello che documentano queste immagini ha dell'incredibile. Eppure esiste una legge che obbliga il casco in motorino e serve a salvarci la vita, ma viene ignorata da tutti, almeno da Roma in giù. Ma se questa è l'abitudine, una ragione ci sarà. Qual è? I ragazzi rischiano pur di avere il proprio stile. È un motivo estetico più che altro, perché si rovina il capello. Se vanno in discoteca non possono arrivare col capello rovinato dal casco. Ti rovina tutto il look. Per fare il bello con la ragazzetta va a chioma scoperta sul motorino a grande velocità. Poi scivola, batta la testa. Ci sentiamo dopo. Ma chiama domani. Facciamo sempre tra di noi a tirarci il casco. Vabbè, chiamalo tu, ok. Ciao. Ragazzi, devo scappare. Ci sentiamo dopo. Ma chiama domani. Se fosse dentro un casco si sarebbe spaccato. Comunque sì. Si potrebbe rompere lo stesso il cocomero. Non ha detto che con un casco La testa, quella fine fa. Noi molto spesso parliamo delle morti, focalizziamo l'attenzione sui decessi. Io credo che questo sia un errore, perché al di là della morte, il vero grande problema legato agli incidenti con trauma cranico è l'invalidità. Molto spesso i film ci mostrano questi attori belli che rimangono addormentati come la bella addormentata nel loro lettino, tutti puliti per anni e anni e anni. La realtà non è questa. Lo stato vegetativo è uno stato di sofferenza indicibile. Indicibile per chi lo subisce, per le famiglie, per tutti quelli che gli stanno intorno. Pensiamoci, un incidente non vuol dire solo morte, ma anche infermità, coma, disastro, per se stessi e per la propria famiglia. Vogliamo ricordarlo a Cosenza, a Napoli, a Palermo e in tutte quelle città dove il casco non si compra e non si usa. E vogliamo lanciare ancora un invito, una campagna che duri almeno tutta l'estate. Vigili urbani, carabinieri, forze dell'ordine, fermate chi non indossa il casco. E fateglielo indossare, senza sequestri e senza multa, ma con fermezza. Tutti i giorni mi capita di vedere ragazzi senza casco che passano davanti a vigili e carabinieri. Controlli della polizia non esistono. O meglio, se ci sono, poi a volte si paga, a volte si conosce, quindi il rapporto di amicizia, una cosa fai a me, io faccio a te un'altra cosa. Ma quale sicurezza sta? Quale sicurezza? Che nessuno se ne frega. Questo è benedetto casco, mettetevelo, tenetevelo in testa. Soprattutto allacciatelo, perché tenerlo solo per fregare il vigile è fregare se stessi. Portatelo, portatelo, portatelo. Buona opzione.
questo. Una parola sola, portatelo, mettiamoci davvero la testa.